Stai muovendo, muoviti, muoviti Ok, siamo pronti e andiamo No, Iari, devi venire con la giugna indietro Ah, guarda, ci sono dei fotomontaggi Mi chissà, ci sono un po' redi Ma la paola, questa è la mia Guarda, ci sono i primi, poi Ci siamo, ma come ne ricordano Non sono una signora Una costuta e sempre Non la ricordano Non sono una signora Non ho visto quelli Stai facendo un filmino, Iari Fammi un sorriso Stai facendo un filmino, Iari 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 Stai facendo un filmino Che ha detto? Che ha detto alla scrive? Non lo sai.